rimuovere i dubbi sul Corano. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetti 23-24. E se hai dubbi su ciò che abbiamo inviato il Corano, sul nostro servo il profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, allora esibisci una sura simile e chiama i tuoi testimoni sostenitori diversi da Allah, se sei sincero. Ma se non lo fai e non sarai mai in grado di farlo, allora temi il fuoco, il cui combustibile sono persone e pietre, preparato per i miscredenti. In generale, la radice del dubbio è l'ignoranza. Quando non si riesce ad apprendere e ad agire in base al Sacro Corano e alle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, si rimarrà con una fede debole. La fede debole porta a dubitare delle promesse e delle minacce di Allah, l'Eccelso, e di conseguenza non ci si sforzerà di ottenere le sue promesse né di evitare le sue minacce, il che implica l'uso delle benedizioni che ci sono state concesse in modi a lui graditi, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Chi è ben guidato evita i dubbi imparando e agendo in base alla conoscenza islamica. Ciò è stato indicato nei versetti precedenti di questo capitolo. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetti 2-5. Questo è il libro su cui non c'è dubbio, una guida per coloro che sono consapevoli di Allah, che credono nell'invisibile, stabiliscono la preghiera e spendono di ciò che abbiamo fornito loro, e che credono in ciò che è stato rivelato a te e in ciò che è stato rivelato prima di te, e dell'aldilà sono certi nella fede. Quelli sono sulla giusta guida del loro Signore, e sono quelli che hanno successo. È importante notare che c'è una grande differenza tra chi possiede una fede forte e chi è semplicemente ostinato nella sua fede. Il primo impara e agisce sulla conoscenza islamica e migliora il suo comportamento e le sue azioni con il passare del tempo, in modo da aumentare la sua sincera obbedienza ad Allah, l'Eccelso. Mentre il musulmano ostinato ignora la conoscenza islamica e semplicemente imita ciecamente gli altri. Poiché evita di imparare e agire sulla conoscenza islamica, non migliorerà il suo comportamento e le sue azioni con il passare del tempo e in situazioni difficili troverà estremamente difficile rimanere paziente, anche se riesce a mantenere la sua fede. Bisogna evitare l'ostinazione, che è radicata nell'imitazione cieca, e invece adottare la certezza della fede attraverso l'apprendimento e l'azione sulla conoscenza islamica. Ciò garantirà che rimangano fermi sulla sincera obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in tutte le situazioni, e lontano da qualsiasi dubbio che possa corrompere la loro fede. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 23. E se hai dubbi su ciò che abbiamo inviato il Corano, sul nostro servo il profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. La cosa successiva da notare è che la stazione più alta che una persona può raggiungere è quella di essere un devoto servitore di Allah, l'Eccelso. Se ci fosse stato un rango più alto di questo, Allah, l'Eccelso, avrebbe chiamato il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui secondo questo. Anche la stessa profezia è radicata nella servitù di Allah, l'Eccelso. È la ragione stessa per cui la stazione della profezia è così alta e sublime. Bisogna quindi evitare i ranghi mondani, che sono volubili per natura e non portano altro che stress e problemi in entrambi i mondi. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Jamia at-Tirmidhi, numero 2376. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito che la brama di ricchezza e status sociale è più mortale per la propria fede di due lupi affamati che vengono scatenati su un gregge di pecore. Chi si comporta in questo modo ignorerà l'obbedienza di Allah, l'Eccelso, e di conseguenza condurrà una vita difficile in entrambi i mondi, anche se ha il mondo ai suoi piedi. Capitolo 20 Tala, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno.
Invece, bisogna sforzarsi di raggiungere il grado più alto possibile, diventando un sincero servitore di Allah, l'Esaltato. Questo si ottiene solo quando si seguono praticamente le orme del più grande servitore di Allah, l'Esaltato, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 31. Dica al profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Se amate Allah, allora seguitemi, così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. Poiché la servitù verso Allah, l'Eccelso, protegge dal diventare servi e schiavi di tutte le altre cose, come i social media, la moda, la cultura e le persone, si otterrà la pace della mente e il successo in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Poiché gli arabi non musulmani erano maestri della lingua araba, Allah, l'Eccelso, lanciò una sfida permanente a loro e per estensione a tutta l'umanità per produrre un capitolo simile al Sacro Corano al fine di dimostrare che le sue origini non sono divine. Capitolo 2, Al-Baqara, versetti 23-24. E se hai dubbi su ciò che abbiamo inviato il Corano, sul nostro servo il profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, allora esibisci una sura simile e chiama i tuoi testimoni sostenitori diversi da Allah, se sei sincero. Ma se non lo fai, non sarai mai in grado di... La sfida non è solo quella di produrre versetti che rispecchino lo stile ritmico del Sacro Corano, ma anche di produrre versetti e un capitolo che rispecchino ogni aspetto del Sacro Corano, come la sua natura onnicomprensiva, la sua capacità di essere applicato a ogni situazione, in ogni luogo e tempo, la sua capacità di essere compreso e applicato da persone ignoranti e colte, la sua capacità di fornire consigli pratici che possono essere facilmente applicati nella propria vita, invece di presentare concetti che sembrano utili ma non possono essere applicati praticamente. Per riassumere, quando si studia il Sacro Corano ci si renderà conto che contiene diversi livelli di conoscenza attraverso significati sia ovvi che sottili. Capitolo 11 Ad, versetto 1. Questo è un libro i cui versetti sono perfezionati e poi presentati in dettaglio dall'uno che è saggio e consapevole. Le espressioni nel Sacro Corano sono ineguagliabili e i suoi significati sono spiegati in modo diretto. Le sue parole e i suoi versetti sono estremamente eloquenti e nessun altro libro può superarlo. Il Sacro Corano menziona la storia delle nazioni precedenti in dettaglio, anche se il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non era istruito nella storia. Comanda ogni bene e proibisce ogni male. Quelli che riguardano un individuo e quelli che riguardano l'intera società, in modo che giustizia, sicurezza e pace si diffondano in ogni casa e comunità. Il Sacro Corano evita esagerazioni, bugie o qualsiasi falsità, a differenza di poesia, storie e favole. Tutti i versetti sono utili e possono essere applicati praticamente alla propria vita. Anche quando la stessa storia viene ripetuta nel Sacro Corano, vengono evidenziate diverse lezioni importanti. A differenza di tutti gli altri libri, il Sacro Corano non annoia una persona quando viene studiato ripetutamente. Il Sacro Corano fornisce promesse e avvertimenti e li supporta con prove innegabili e chiare. Quando il Sacro Corano discute di qualcosa che può sembrare astratto, come adottare la pazienza, fornisce sempre un modo semplice e pratico per implementarlo nella propria vita. Incoraggia le persone a realizzare lo scopo della loro creazione, che implica obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, assicurando così loro di ottenere pace mentale e successo in entrambi i mondi. Rende la retta via ovvia e attraente per chi desidera pace mentale e vero successo in entrambi i mondi. La conoscenza del Sacro Corano è senza tempo, in quanto può essere applicata a ogni società ed epoca. È una cura per ogni difficoltà emotiva, economica e fisica, quando è compresa e applicata correttamente. Fornisce la soluzione per ogni problema che un individuo o un'intera società possa mai affrontare.
Basta osservare la storia e come le società che hanno implementato correttamente gli insegnamenti del Sacro Corano hanno beneficiato dei suoi insegnamenti onnicomprensivi e senza tempo. Sono passati secoli, ma non è stata cambiata una sola lettera nel Sacro Corano, poiché Allah, l'Eccelso, ha promesso di preservarlo. Nessun altro libro nella storia possiede questa qualità. Capitolo 15, Al-Ir, versetto 9. In verità, siamo noi che abbiamo inviato il messaggio, cioè il Coranot, e in verità noi ne saremo i custodi. Allah, l'Eccelso, ha discusso i problemi di radice riscontrati all'interno di una comunità e ha dettagliato il rimedio pratico per tutti loro. Correggendo i problemi di radice, gli innumerevoli problemi di diramazione che ne derivano verrebbero automaticamente corretti. È così che il Sacro Corano affronta tutte le cose di cui una persona e una società hanno bisogno per avere successo in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 89. E abbiamo fatto scendere su di te il libro come chiarimento per ogni cosa. Questo è il più grande miracolo senza tempo che Allah, l'Eccelso, ha concesso al suo ultimo santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ma solo coloro che cercano e agiscono in base alla verità ne trarranno beneficio, mentre coloro che cercano i propri desideri e ne prendono le ciliegie incontreranno solo perdite in entrambi i mondi. Capitolo 17 Al-Isra, versetto 82. E noi facciamo scendere dal Corano ciò che è guarigione e misericordia per i credenti, ma non accresce gli ingiusti se non in perdita. E capitolo 2, Al-Baqara, versetti 23-24. E se hai dubbi su ciò che abbiamo inviato il Corano, sul nostro servo il profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, allora esibisci una sura simile e chiama i tuoi testimoni sostenitori diversi da Allah, se sei sincero. Ma se non lo fai e non sarai mai in grado di farlo, allora temi il fuoco, il cui combustibile sono persone e pietre, preparato per i miscredenti. Allah, l'Eccelso, minacciò specificamente i non musulmani della Mecca e la gente del libro con il fuoco dell'inferno, poiché erano certi delle origini del Sacro Corano e della veridicità del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. I non musulmani della Mecca erano maestri della lingua araba e ne riconoscevano chiaramente l'origine divina, poiché non riuscivano a eguagliare un singolo versetto del Sacro Corano e poiché avevano trascorso la loro vita con il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, sapevano che possedeva il carattere di un santo profeta, pace e benedizioni su di loro. La gente del libro a Medina riconobbe il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e il Sacro Corano, poiché erano stati discussi in dettaglio nelle loro scritture divine. Capitolo 6 Al-An'am, versetto 20. Coloro ai quali abbiamo dato la scrittura la riconoscono il Sacro Corano, come riconoscono i loro propri figli. E capitolo 2, Al-Baqara, versetto 146. Coloro ai quali abbiamo dato la scrittura lo conoscono il profeta Mohammed, la pace sia su di lui, come conoscono i propri figli. L'unica cosa che impediva a entrambi i gruppi di accettare la verità era il loro amore per le cose mondane che avevano ottenuto seguendo i propri desideri, come la ricchezza e lo status sociale. Capivano che sottomettersi ad Allah, l'Eccelso, attraverso l'Islam, significava che dovevano comportarsi e usare le benedizioni che erano state loro concesse in modi graditi a Lui. Poiché i loro desideri per le cose mondane erano troppo forti, rifiutarono l'Islam. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 24. Temete allora il fuoco, il cui combustibile sono uomini e pietre, preparato per i miscredenti. In generale, il fuoco è la dimora dei miscredenti, poiché non sono riusciti a realizzare lo scopo della loro creazione. Capitolo 51 Ad-Dariyah, versetto 56. E non ho creato i djinn e gli uomini se non perché mi adorassero, obbedissero. Proprio come un oggetto che non riesce a realizzare il suo scopo per cui è stato creato, viene etichettato come fallito e scartato. Allo stesso modo l'invenzione chiamata essere umano verrà scartata nel giorno del giudizio se non riuscirà a realizzare il suo scopo per cui è stato creato. Oltre 500 ebook.
Audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shikepod.com.